Pace, pace, shalom, buongiorno, shalom di Gesù Cristo. Leggiamo Atti degli Apostoli, capitolo 11. La prima parte è meravigliosa, è meraviglioso leggere Atti degli Apostoli. Se tu non conosci Atti degli Apostoli, ora non sa com'è i veri cristiani. No, se non conosci le lettere degli apostoli, apostolo Paolo, apostolo Pietro, Giacomo, Giovanni, se non conosci, se la Chiesa non ti ensina, se non vi ensina, non sa cos'è la vera doutrina cristiana. Perché ogni chiesa fa una doutrina, fa dei dogmi, non so se chiama così. E andiamo a leggere. È che Gesù ti aiuta a capire. Lo Spirito Santo apre la tua mente, anche la mia, perché possiamo capire cosa dice gli apostoli di Gesù Cristo, quegli apostoli di prima che hanno morto per Gesù. Ci sono ancora degli apostoli, ci sono, non posso negare, però quelli lì hanno vinto, hanno dato la sua vita a Gesù Cristo, sono stati morti per Gesù. Alleluia, gloria a Dio. Per questo che dobbiamo sempre dare la preferenza per quelle che gli apostoli di Cristo ha detto. L'apostolo Paolo, Pietro, Giovanni, Giacomo, e anche i Vangeli di Gesù Cristo. Amen, gloria a Dio, alleluia. Questa è la vera dottrina cristiana. Si trova nella Nuova Alianza o Nuovo Testamento. Amen. E dice così: gli apostoli e i fratelli che stavano nella Giudea vennero a sapere che anche i pagani avevano ascoltato la parola di Dio. In quell'epoca gli ebrei pensavano che appena per loro era il Vangelo di Gesù. Gli ebrei pensavano che appena per loro era la morte di Gesù, il Vangelo, lo Santo Spirito. Chi ha ricevuto per prima lo Santo Spirito è stato gli ebrei credenti in Gesù Cristo. E per loro tutto quello erano e anche oggi è una cosa meravigliosissima, ma per loro doveva essere appena per gli ebrei e non per i pagani. Chi legge gli Atti degli Apostoli sa di questo, ma chi non legge non sa. E qui si dice: gli apostoli e i fratelli che stavano nella Giudea vennero a sapere che anche i pagani avevano ascoltato la parola di Dio, perché non era nel primo, forse 5 anni, primo anno, 5 anni, non lo so quanto tempo, perché qui non sta scritto la data, ma in quel periodo
nella testa di loro, Evangelho, la morte di Gesù, lo Spirito Santo, era solo per loro, gli ebrei. Questo non ci insina in chiesa, molte chiese non ci insina, alcune insina. Quando parlo è alcune chiese ci insina, altre no. Ok? Andiamo avanti. I pagani avevano ascoltato la parola di Dio, che anche i pagani avevano ascoltato la parola di Dio, anche i pagani. Perché? Perché per loro era per gli ebrei. Ricorda che Pietro ha ricevuto una rivelazione da Dio per andare a casa di Cornelio, che era romano, e Pietro ha detto: ma io non mi siedo alla messa, sul tavolo, forse così, non lo so, con i pagani. Non mangi con i pagani. Pietro ha detto, Pietro è un uomo da Dio, pieno dello Spirito Santo, ma tutti noi abbiamo anche del nostro particolare. Non è che Pietro era del maligno, Pietro era da Dio. Dove Pietro passava, le persone erano guarite, risuscitate. Ma Pietro ha detto a Cornelio, in quell'epoca gli apostoli erano sinceri. Quando Pietro arriva lì, arriva da casa di Cornelio, ha detto: io sono venuto qui perché Dio mi ha parlato che dovevo venire, e così, racconta tutta la storia nel capitolo 10. Poi qui, ora Pietro deve spiegare agli ebrei credenti in Gesù Cristo, doveva spiegare perché è andato da casa di un pagano per loro, perché per Dio non era pagano, perché Dio ha scelto Cornelio. Lì ha cominciato il Vangelo ai Romani. E poi oggi sappiamo com'è la storia. Grazie a Dio per questo. Cura di questi pastori, chiesa che parlano male della chiesa di Gesù Cristo. Cura di questi. Perché Dio ha scelto Cornelio, un romano. E Dio ha detto a Pietro: va lì. Poi anche Pietro è andato da Roma, perché Dio ha scelto i romani. Ma i religiosi non ci insegna questo. Ma guardiamo cosa sta scritto. Noi impariamo leggendo la Bibbia. Leggendo la Bibbia che noi impariamo la verità. Leggendo la nuova alleanza, Atti degli Apostoli e le lettere degli Apostoli. Andiamo avanti. E quando Pietro salì a Gerusalemme, i circoncisi lo riproveravano dicendo, okay? Chi era i circoncisi? Era gli ebrei. Tutti loro dovevano avere la circoncisione. Ma quelli riproveravano dicendo, stava riprovando a Pietro, perché Pietro è predicato a un gentile. Fa attenzione. E hanno detto a Pietro:
se entrato in casa di uomini non ci conosci? E hai mangiato insieme con loro? Era una cosa spaventosa. Quando legge la Bibbia, pensate in quell'epoca, non pensa come oggi. Oggi tutto hanno cambiato, tutto. Anche la forma, il metodo di predicare il Vangelo ha cambiato dagli uomini. Uomini sempre cambia tutto. Per questo dobbiamo conoscere il libro degli Apostoli. E quelli ebrei che credevano in Gesù Cristo, ma pensava che il Vangelo, lo Spirito Santo, era solo per loro. E aqui é dito a Pietro, mas se entrate em casa de uomini, não te circoncise, e hai mangiato insieme com loro. Mas se é Dio que hai scelto, se Dio ti disse, va lì parlare di Gesù per quella persona, e poi ti dice, no, io non vado, quella persona è del maligno. Ma se Dio ti ha parlato, Dio è con te, non avete paura. Allora Pietro raccontò per ordine come erano andate le cose, dicendo: io mi trovavo in preghiera nella città di Giaffa e vidi in estasi una visione, un oggetto simile a una grande tovaglia scendeva come calato dal cielo per i 4 capi e giunse fino a me. Allora Pietro doveva raccontare tutto quello che aveva successo con lui. Quelli altri non capivano niente. Se tu hai una rivelazione da Dio, tu sai cos'è, ma quelli che non hanno la rivelazione non capiscono e anche ti giudica. Andiamo avanti, Signore, vieni con noi. Fissandolo con attenzione, vidi in esso quadrupedi. Qui è Pietro raccontando che fissandolo con attenzione, vidi in esso quadrupedi. Quadrupedi era animale che non si mangiava. Fiere, i rettili non si mangiava. Uccelli, alcuni uccelli non si mangiava. Della terra e cielo. C'era abbastanza animale che non si mangiava. E Pietro ha detto, ma io ho visto quello, Dio mi ha mostrato, mi ha detto come. E Pietro disse, no Signore, non posso mangiare questo. E poi che Pietro ha capito che si parlava di andare da casa di Cornelio, un pagano. E poi Pietro doveva spiegare tutto quando è arrivato da Gerusalemme. E senti una voce, Pietro dicendo, senti una voce che mi diceva, Pietro, alzati, uccidi e mangia. Risposi, non sia mai, Signore. Poi nulla di profano e di imundo è entrato mai nella mia bocca. A volte noi siamo così religiosi. No, questo mai è entrato nella mia bocca. Ma ricorda che Pietro una volta ha parlato delle cose per Gesù e Gesù ha detto, e dentro Satana. Non è che Pietro era Satana, ma Pietro ha lasciato lo spirito di Satana parlare.
A volte le persone sono così religiose e dicono: no, io non mangio questo, non mangio quello, io non lavoro di sabato, io non faccio quello, non faccio quello altro, ma il Satana usa la mente per parlare quello che non si deve parlare. No, non illudire com i religiosi. Ora ci sono molti che stanno ritornando dentro. Non vi illudite. Pietro ha detto: no, poiché nulla di profano e di immundo è entrato mai nella mia bocca, ma è uscito. Quando ha rinnegato Gesù Cristo lì, così sono i religiosi. Dicono: io non mangio questo, io non faccio quello, non fa... ma parla delle cose che non si può parlare. Qui sto leggendo la Bibbia, se tu non sei d'accordo, parla con Dio. Poi è così che Pietro ha detto. Ok? Chi era Pietro? Grazie a Dio che ora Pietro era una persona libera dal maligno, ma ancora c'era un po' religiosi, resistente, non c'era alcune cose che non faceva. No, una cosa era predicare ai gentili, ai pagani, no? Pietro non predicava a loro. Andiamo avanti. Ribatte novamente la voce dal cielo, Pietro raccontando: quelle che Dio ha purificato, tu non considerarlo profano. Ci sono delle chiese protestanti che tutto è profano, tutto dicono: ah, quello è del maligno, quello è di Satana, quello è... Ma Dio sta dicendo: quelli che Dio ha purificato, tu non considerar profano. Tu non sai se Dio ha purificato qualche cosa. Allora deve aver cura di dire che tutto è del diavolo. È molto triste guardare su Facebook tutti i protestanti fa protesta, ma sta obbedendo, che si dice? Obbedendo a Dio e Gesù. Questo avvenne per 3 volte e poi tutto fu risollevato di nuovo nel cielo. Quella visione che Pietro aveva. E ecco, in quell'istante 3 uomini giunsero alla casa dove eravamo mandati da Cesarea a cercar-me. Pietro dicendo, raccontando tutta la storia che aveva successo, perché quelli ebrei non accettavano predicare il Vangelo di Gesù ai pagani. Guarda com'era la situazione. Lo Spirito mi dice di andare con loro senza esitare. Vennero con me anche questi sei fratelli e entrammo in casa di quell'uomo. Amen. Amen, amen, amen. In questa epoca ci sono molti farisei su internet, su Facebook, in chiesa evangelica protestante ci sono molti farisei. Condanna altre religioni, condanna altre chiese, ma loro non sono perfetti, loro anche hanno molti difetti. E tutti noi dobbiamo dar conto a Dio
di tutto quello che noi facciamo. Abbia cura quando giudica il Papa. Io guardo su Facebook molti che giudicano il Papa. Cura, perché tu devi dare conto di tutto questo a Dio. Devi prestare conto tutto a Dio, di tutto quello che parla, che giudica. Andiamo avanti con la grazia di Dio Padre. Lo Spirito mi dice di andare con loro senza esitare. Vennero con me anche questi 6 fratelli e entramo in casa di quell'uomo. Egli ci raccontò che aveva visto un angelo presentarsi in casa sua e dirgli: manda a Giaffa e fa venire Simone, detto anche Pietro. Pietro aveva molti difetti, ma era un apostolo di Dio. E cura quando tu parla male di un apostolo, sacerdote da Dio, un Petro, anche ci sono veri pastori, veri profeti di Dio, ci sono tutto, esiste veri profeti, veri pastori, veri Petri, preti, veri papi, esistono. E se tu giudica, allora è peggiore che Pietro. Che Pietro era anche un ebreo. E tu sei un gentile che giudica altri gentili. Vieni con noi, Gesù. Ci libera dell'inganno, della religione. Che ci sono molte cose strane in queste chiese di quest'epoca. Molte cose strane. Io credo che in quest'epoca c'è più cose strane in chiese di quell'epoca. Quando Lutero ha cominciato, tutti parlano, ma c'era questo, c'era quello. Ma anche in chiesa oggi ci sono molte cose strane in questa chiesa evangelica di oggi. In Brasile, 100.000 chiese, non lo so quanto. E anche ci sono molte delle cose strane in tutte le chiese. Ci sono quelli che c'è un po' di dottrina pura, perché la dottrina pura è questa degli apostoli. Ma si fa una nuova dottrina. La dottrina di quella persona che ha fatto, non è della Bibbia. La dottrina della Bibbia è quella che sta scritta. Ma se io prendo 5 versetti e abbandono tutti i restanti, allora questa non è una vera dottrina. Capisci? Dobbiamo leggere la Bibbia. Atti degli Apostoli, le lettere degli Apostoli. Solo così sappiamo com'è la vera dottrina. Andiamo avanti. Egli ti dirà parole per mezzo delle quali sarai salvato, tu e tutta la tua famiglia. Amen. Egli ti dirà parole per mezzo delle quali sarai salvato, tu e tutta la tua famiglia. La famiglia di Cornelio. Dio ha detto per Pietro: andare a casa di Cornelio. Ok? Che doveva salvare Cornelio e tutta la famiglia. Avevo appena cominciato a parlare quando lo Spirito Santo scese su di loro.
como in principio era sceso su di noi. Guarda que nella testa di Pietro lo Spirito Santo appena doveva stare sugli ebrei. Come si dice? Venire sugli ebrei. E Pietro ha detto, quando io ho cominciato a parlare di Gesù ai pagani, lo Spirito Santo sceso su di loro, come in principio era sceso su di noi. Mi ricordai allora di quella parola del Signore che diceva, Giovanni battezzò con acqua, voi invece sarete battezzati in Spirito Santo. Amém, aleluia, glória a Dio. Ci sono in molte chiese che neanche si crede. Ci sono in molte chiese che non si credono nel battesimo dello Spirito Santo. Ma il battesimo dello Spirito Santo è anche per i gentili. Io sono protestante, non esiste più il dono, non esiste più battesimo dello Spirito Santo. Ma come non esiste? Nella tua testa che non esiste, nella tua dottrina che tu hai imparato, una dottrina che non è vera. Perché esiste il battesimo dello Spirito Santo e esiste il dono di Dio. Il dono che Dio vuole dare. È con lo Spirito Santo che noi abbiamo il coraggio di predicare la parola. Senza lo Spirito Santo abbiamo paura. Perché? Perché non c'è il battesimo dello Spirito Santo. Perché non hanno insegnato questa chiesa che c'è lo battesimo. Non cerca il battesimo dello Spirito Santo. Ora hanno paura. Molte persone seguono degli spiriti delle tenebre. Perché? Perché non crede nello Spirito del Signore che viene su di noi. Come è venuto sulla casa di Cornelio. Oh Signore, vieni Gesù con noi, con tuo Santo Spirito, perché senza lo Santo Spirito noi non siamo niente. Non abbiamo una vera fede se non c'è lo Santo Spirito. Lo Santo Spirito ci collega a Gesù e Gesù ci collega a Dio Padre. Lo Santo Spirito aiuta tu a pregare quando tu non sai. Está scritto nella Bibbia. Bisogniamo conoscere anche lo Santo Spirito. Cura di questa chiesa che non ti predica lo Santo Spirito. Io vi lascio qui, alla prossima, Dio sia con voi, che la benedizione del Signore sia con tutti voi, quelli che ascoltano, la benedizione del Signore, la benedizione della salute, la benedizione della pace e la benedizione della prosperità, perché tu abbia condizioni di onorare i tuoi impegni. E vi lascio nella pace, alla prossima. Shalom, shalom.